Buonasera, alle principali notizie. A Palermo la maledizione del Bayesian, muore un sub di 39 anni impegnato nelle operazioni di recupero del veliero affondato a Porticello, forse colto da malore. 7 le vittime nella tragedia d'agosto. La Chiesa siciliana accoglie il nuovo Papa Leone XIV. Meno di un anno fa da cardinale era stato al Santuario Madonna delle Lacrime di Siracusa. A Palermo fermati 2 cittadini bengalesi che inneggiavano alla jihad, incitavano alla violenza contro l'Occidente utilizzando anche i profili social. Ma la sanità al civico di Palermo, dopo le denunce, la commissione d'inchiesta della regione scatta la psicosi e i timori dei pazienti per il reparto finito nell'occhio del ciclone. Per non dimenticare, 1 migliaio di giovani sono scesi in piazza fra Cinisi e Terrasini per ricordare Peppino Impastato nel 47° anniversario del suo omicidio per mano della mafia. I paradossi di Catania: da una parte la bellezza del Parco Famà appena inaugurato, dall'altro il degrado delle zone vicine. Calcio a Catania, cresce l'attesa per la partita d'andata del primo turno nazionale dei play-off di Serie C. Domenica al Massimino arriva il Pescara. Buonasera, eccoci. Il recupero del Bayesian, sub olandese morto durante un'immersione, probabilmente colto da malore, era impegnato nel recupero del veliero affondato a Porticello. Sentiamo Marco Bullà. Stava lavorando nelle operazioni di recupero del Bayesian quando, stando alle prime informazioni raccolte, sarebbe stato colto da malore. È morto così oggi pomeriggio a Porticello un sub olandese, Rob Cornels Maria Uyben, di 39 anni, e lavorava per la EBO. Non si sa ancora di preciso cosa sia accaduto. Sul posto è intervenuta la Capitaneria di Porto e sono stati avvertiti i carabinieri. Sulla base di una prima ispezione sul corpo non ci sono lesioni né ustioni. L'ipotesi è che sia stato colto quindi da malore. Gli operai stavano lavorando per eseguire le opere preparatorie per recuperare il Bayesian. L'imbarcazione si inabissò a 49 metri di profondità lo scorso agosto. Il cronoprogramma, stilato d'intesa con la Procura di Termini Imerese, che coordina l'inchiesta, prevede per primo il taglio dell'albero alto 72 metri del boma e della catena dell'ancora. L'albero resterà a fondo e sarà recuperato in un secondo momento. Poi, entro il giorno 20, il Bayesian dovrebbe essere riportato in superficie, ma dopo l'incidente di oggi le manovre di sollevamento potrebbero slittare di qualche giorno. Anche la Chiesa siciliana accoglie il nuovo Papa Leone XIV. Meno di un anno fa da cardinale era stato al Santuario Madonna delle Lacrime di Siracusa. Sentiamo Francesco Loi. La pace sia con tutti voi. Robert Francis Prevost, Papa Leone XIV, si presenta così. 69 anni, agostiniano di Chicago. Pace e ponti sono le 2 parole che pronuncia di più nel suo discorso dalla Loggia delle Benedizioni. Questa è la pace di Cristo risorto, una pace disarmata e una pace disarmante, umile e perseverante. Il primo pontefice nordamericano, anche lui come Francesco vicino agli ultimi, un papa che per molti seguirà le orme di Bergoglio, e c'è chi lo aspetta in Sicilia, dove è già stato, anche se da cardinale. Era il 1° settembre dello scorso anno, quando nel santuario della Madonna delle Lacrime a Siracusa celebrò il pontificale per l'anniversario della lacrimazione. Ha avuto l'occasione di accostarsi alla Madonna delle Lacrime e ci ha manifestato il suo amore alla Madonna. 25 ore di attesa per la fumata bianca dal comignolo della Cappella Sistina. E uniti nella preghiera, nella piena obbedienza, nella fedeltà con tutte le diocesi della Sicilia, vogliamo ancora una volta rendere omaggio al nuovo Papa. Per i credenti adesso è il momento della preghiera, il grazie per il dono del nuovo Papa. Leone XIV presiederà domenica 18 maggio la sua messa di pontificato, per la quale sono attesi fino a 250.000 tra devoti e leader di tutto il mondo. Veniamo alla cronaca. Inneggiavano alla jihad 2 giovani del Bangladesh accusati di terrorismo a Palermo. Istigavano alla violenza contro l'Occidente utilizzando anche i profili social. Tonino De Mana.
Due cittadini originari del Bangladesh sono finiti sotto accusa a Palermo per apologia ed istigazione a commettere delitti legati al terrorismo. I due, Imel Ahmed e Munna Tapader, rispettivamente di 21 e 18 anni, avrebbero diffuso materiale di propaganda dello Stato islamico e inneggiato alla jihad, al martirio e all'uso della violenza. Il GIP ha disposto per entrambi gli arresti domiciliari con obbligo di indossare il braccialetto elettronico. Secondo la Procura di Palermo, in più occasioni avrebbero pubblicamente fatto apologia di delitti in materia di terrorismo, inneggiando, esaltando e istigando la violenza come strumento di lotta contro l'Occidente e condividendo sui profili social materiale contenente richiami alla jihad e alla severa punizione da infliggere ai miscredenti. L'indagine, coordinata da Maurizio De Lucia, è stata condotta dalla Digos di Palermo. Veniamo al caso della malasanità al civico di Palermo. La Regione istituisce una commissione d'inchiesta dopo delle denunce pubbliche di un medico del reparto di chirurgia toracica su esami inutili, operazioni non necessarie che hanno portato anche alla morte. Intanto scatta la psicosi e i timori di pazienti e cittadini nei confronti del reparto. Roberta Lunghi. Una commissione straordinaria per verificare l'attività clinica dell'unità operativa di chirurgia toracica dell'ospedale civico di Palermo. È l'iniziativa istituita dall'assessorato regionale alla salute su disposizione del presidente della regione Schifani. Dalle parole ai fatti, dunque, perché proprio ieri il governatore aveva annunciato: non staremo fermi e inermi su questa vicenda. Il provvedimento è stato adottato a seguito di segnalazioni di un medico del reparto incriminato, inizialmente anonime, ma che poi hanno preso il volto del dottore Francesco Caronia, che hanno evidenziato possibili irregolarità nei ricoveri e negli interventi chirurgici effettuati negli ultimi 5 anni. Il riesame riguarderà tutte le cartelle cliniche dal 2020 al 2025, con attenzione alla correttezza dei percorsi terapeutici e alla coerenza delle scelte cliniche. La commissione, composta da 6 esperti provenienti da diverse aziende sanitarie siciliane, inizierà i lavori lunedì 12 maggio. Il racconto pubblico della morte di una paziente per un'operazione che, a detta del medico, non era necessaria, ha intanto generato un clima di paura e diffidenza nei confronti del reparto tra chi è stato operato e chi magari è in attesa di intervento. Il dottor Caronia, dopo essere stato ascoltato dall'assessore Faraoni, sarà convocato anche dall'Ordine dei Medici, che aprirà una sua indagine interna, mentre dalla Procura al momento nessuna apertura ufficiale di indagine, ma solo un fascicolo conoscitivo per acquisizione dei dati sul caso. Sempre a Palermo, al Policlinico, l'azienda ospedaliera dovrà pagare oltre €1 milione alla famiglia di una donna morta nel 2018 dopo un arresto cardiaco per shock settico, una morte che secondo il tribunale era evitabile. C'è anche il nome di Nicola Clemenza, imprenditore antiracket nelle indagini antimafia dei Carabinieri di Trapani sulla famiglia mafiosa di Partanna. Laura Spanò. C'è anche il nome di Nicola Clemenza, presidente dell'Associazione Libero Futuro Antiracket della provincia di Trapani, nell'ultima inchiesta dei Carabinieri sul clan di Partanna e che ha portato in carcere il reggente della cosca, Nicola Pandolfo, un imprenditore e suo uomo di fiducia, Santo La Rocca. Clemenza ha ricevuto un'informazione di garanzia in cui si ipotizzano i reati di peculato e di agevolazione dell'associazione mafiosa. Titolare di un'azienda olearia, Clemenza nel 2008 aveva avviato il consorzio di tutela delle valli belicine per sottrarre le aziende olivicole alle logiche mafiose, subendo anche un attentato incendiario dietro il quale si scoprirà poi la mano dell'allora latitante Matteo Messina Denaro. Da allora ha portato avanti una battaglia di tutela ed educazione alla legalità, affiancando anche gli amministratori giudiziari nella gestione di società sequestrate e confiscate. Da consulente però avrebbe avuto contatti ravvicinati, risultati indizianti per gli investigatori e magistrati con un altro imprenditore, Santo La Rocca, pure di Partanna. Tra le intercettazioni anche la sua disponibilità ad aiutare nelle regionali del 2022 un candidato proposto attraverso l'imprenditore La Rocca dalla famiglia mafiosa locale. 1 migliaio di giovani questo pomeriggio sono scesi in piazza fra Cinisi e Terrasini per ricordare Peppino Impastato nel 47° anniversario del suo omicidio per mano mafiosa. Sentiamo Maglio Viola. 1 migliaio in piazza per ricordare Peppino Impastato. Dopo la manifestazione della mattina al Casolare, nel pomeriggio va in scena il corteo dei giovani in memoria del ragazzo attivista di Radio Auto ucciso dalla mafia per le sue denunce pubbliche. Un corteo che ha attraversato Cinisi ma anche Terrasini. E se questa mattina a parlare era stata la nipote di Peppino, nel pomeriggio tocca al fratello Giovanni Impastato ricordare la figura nonostante siano passati 47 anni. Il messaggio che io voglio dare è quello di Peppino. Mai
mai indifferenti, sempre partigiani e non entriamo nella fase della rassegnazione, mai rassegnati. Dobbiamo essere motivati. In piazza anche i sindaci del comprensorio con la fascia tricolore. Non è una cosa scontata perché nei primi anni proprio i sindaci disertavano questa manifestazione. Vera Abate è sindaco di Cinisi e vuole ricordare anche la figura della mamma di Peppino e la sua lotta per far riconoscere il figlio vittima della mafia. Felicia è stata, secondo me, l'artefice principale, la protagonista, perché da madre, perché le madri le madri e le donne, perché io penso che anche chi non è madre ed è donna ha questa indole di madre. Da madre è stata veramente una resistente, una partigiana e ha raggiunto quell'obiettivo e soprattutto la cosa importante ha aperto la sua casa ai giovani. E il messaggio lanciato ai giovani è anche contro la violenza. Quello che è successo a Monreale ci chiama tutti alla responsabilità e la storia di Peppino deve insegnare ai ragazzi che la violenza è sempre perdente. Un'altra strage di giovani come quella di Monreale era in preparazione a Palermo per il prossimo weekend. La vendetta era per un pestaggio del 1° maggio scorso, sarebbe scattata con fucili, pistole e mazze chiodate. Manlio Viola. La strage di Monreale rischia di non restare un episodio isolato nella sua drammaticità. Un'altra strage analoga era in preparazione stavolta a Palermo, modalità simili e motivazioni probabilmente uguali. Protagonisti i ragazzi di 2 quartieri della città, quelli di Brancaccio contro i giovani di Falsomiele. Ma la spedizione punitiva per il momento non ci sarà. Nella giornata di ieri i carabinieri hanno fatto irruzione a casa di 2 giovani di Brancaccio di 25 e 26 anni e sequestrato l'arsenale che avevano preparato per quella spedizione punitiva, arrestando. Hanno trovato un fucile a pompa con matricola a brasa, già caricato per essere usato, 2 revolver, anche quelli con matricole a brase, un fucile ad aria compressa, 2 mazze ferrate e ben 217 cartucce di vario calibro. Insieme alle armi i carabinieri hanno sequestrato anche droga, 100 dosi fra cocaina e hashish. Secondo gli investigatori l'arsenale era pronto per una nuova strage. Alla base di tutto ci sarebbe una rissa che risale al 1° maggio. Lo scontro sarebbe avvenuto in cortile Chiazzese. A fronteggiarsi un gruppo di giovani del quartiere di Falsomiele e un altro gruppo di giovani locali di Brancaccio. Una rissa durante la quale i ragazzi di Brancaccio le avrebbero prese e sarebbero stati pestati dai giovani di Falsomiele. Un affronto inaccettabile anche perché è avvenuto a casa loro, visto che Cortile Chiazzese si trova proprio a Brancaccio. In questo fine settimana era pronta la vendetta a colpi di fucili a pompa, una faida per il momento evitata, ma che la dice lunga sul clima giovanile a Palermo. Prorogato dal Governo nazionale per altri 12 mesi lo stato di emergenza per la siccità in Sicilia. Orazio Longo. Le piogge che in questi mesi hanno riempito alcuni degli invasi dell'isola non scacciano l'incubo della siccità. Con l'estate ormai alle porte il ricordo del periodo buio dell'anno scorso è ancora vivo tra gli agricoltori e i produttori. Il governo Meloni, su proposta del ministro Musumeci, ha prorogato per altri 12 mesi lo stato di emergenza idrica per tutto il territorio isolano. Il provvedimento non comporta nuovi oneri per la finanza pubblica, dopo i 48 milioni di euro già stanziati. La proroga è stata richiesta dalla Regione per consentire l'attuazione di tutte quelle misure finalizzate al superamento dello stato di emergenza. Il territorio siciliano conta un deficit importante di precipitazioni. Secondo i dati dell'ISPRA vi è uno stato di severità alta nel quale la risorsa idrica non risulta sufficiente a evitare danni al sistema anche irreversibili. Ma a creare i problemi maggiori nel recente passato è stata la cattiva gestione degli impianti, con una dispersione significativa attraverso condutture vetuste e maltenute, una situazione incancrenita che per alcuni non è neppure più definibile di emergenza. Al momento la parte più colpita è quella occidentale. Il governo sta programmando investimenti mai fatti in passato, ha detto l'assessore regionale all'agricoltura Salvatore Barbagallo, che a Ribera, nell'Agrigentino, ha illustrato il progetto di un investimento da 15 milioni per realizzare un'infrastruttura che intercetti acqua dai fiumi Sosio e Verdura. Positiva la proroga, ma ci aspettiamo provvedimenti concreti a sostegno del comparto agroalimentare, a rischio per il 3° anno consecutivo, dicono Filippo Parrino e Domenico Pistone di Legacoop Sicilia. Servono, spiegano, investimenti strutturali e chiedono un incontro al governo regionale per sapere quante e quali risorse ci siano. Incontro a Messina tra l'amministratore delegato dello Stretto di Messina, Pietro Ciucci, e il sindaco. Si è parlato di ponte sullo Stretto e del piano delle misure di compensative da inviare a Bruxelles. Francesco Triolo.
entro l'estate. L'obiettivo è entro l'estate. L'estate finisce mi pare il 20 settembre, noi contiamo di farlo, quindi stiamo facendo una tempistica che è realistica. L'amministratore delegato della Stretto di Messina, Pietro Ciucci, dette i tempi dell'avvio dei primi lavori per il ponte alla luce dei prossimi passaggi in programma. Lo ha fatto a margine dell'incontro di questa mattina con il sindaco Federico Basile, presenti anche il vice sindaco Salvatore Mondella e il neocommissario dell'autorità portuale Francesco Rizzo, in cui si è discusso di opere compensative, capitolo che sta molto a cuore all'amministrazione, dalle strade alla rete idrica. Intanto però il piano delle opere compensative per la realizzazione del ponte è pronto per approdare a Bruxelles. Noi pensiamo che nei prossimi 10 giorni questa parte di competenza del MASE possa essere completata e quindi trasferita a Bruxelles tutta la documentazione, che non è soltanto il documento IROPI, quindi le misure imperative di rilevante interesse pubblico, no? Su cui si è concentrata magari l'attenzione, ma insieme a questo c'è il pacchetto, il piano dettagliato, ci tiene a dire il Ministero dell'Ambiente, delle misure compensative. Tra i documenti inviati a Bruxelles, anche uno ritenuto importantissimo, quello sulla copertura dei costi. Non è marginale, perché nel pericolo, nella preoccupazione dell'opera incompleta, no? del rallentamento dei cantieri, che sono preoccupazioni visto il track record di un po' di opere infrastrutturali in tutta Italia, ma anche in questo territorio, no? Un rischio vero, avere le risorse finanziarie dall'inizio significa disinnescare in larga parte questo rischio della incompiuta. Una breve pausa e poi ci occuperemo dei paradossi che ci sono a Catania e riguardano il verde pubblico. I paradossi di Catania: da una parte la bellezza del parco Famà appena inaugurato e invece dall'altro il degrado delle zone verdi vicine. Un pochettino stona, lì abbandono, qui invece la grande cultura del giardino. La bellezza è il verde di Parco Famà, la bruttezza è l'abbandono di via Sassari, separate da poche decine di metri, quanto basta per mostrarvi il rovescio della medaglia. Catania e le mille contraddizioni, lo abbiamo detto tante volte e troviamo sempre conferme. Mentre anche noi ieri osservavamo il fascino del nuovo parco e del parcheggio scambiatore, tanti catanesi ci sollecitavano di fare qualche passo, anzi di girare l'angolo. Ed eccoci qui, in via Sassari, dove il verde assume altre tonalità, non certo ornamentali. Impraticabile anche il marciapiede, invaso dalla vegetazione che fuoriesce dal Parco Falcone, ripulito in fretta e furia in vista dell'inaugurazione dell'adiacente Parco Famà. Per non parlare dei rifiuti sparpagliati ovunque. È sempre così, ogni volta che raccolgono il grosso della spazzatura resta poi tutto l'umido, soprattutto a terra, e nessuno spazza mai. Abbiamo denunciato 1000 volte la Gema Rifiuti, il consiglio di quartiere, il comune, il sindaco. Mio marito ha mandato immagini dappertutto, non solo qui, anche in altre parti della città. Ritorna sempre sporco perché o per l'inciviltà oppure perché non passano gli spazzini. Le nuove fontanelle approvvigionano l'attività dei lavavetri, sempre attivi in Viale Giuffrida. Che abbiamo qui la piaga di questi poveri disgraziati che per sopravvivere ovviamente vanno a pulire vetri. Verde sfalciato e disseminato qua e là. Nella fretta di intervenire, qualcuno però si è dimenticato di un altro tratto di Viale Sanzio, dove la vegetazione spontanea e rigogliosa fa ormai parte integrante del marciapiede. Restiamo a Catania, dove sono stati sospesi i lavori della società La Tortuga per l'ampliamento del porticciolo di Ognina. Il Consiglio di Giustizia Amministrativa della Regione Siciliana ha accolto in parte l'istanza di concessione di misure cautelari presentata all'Associazione Sportiva Circolo Canottieri Ionica, ordinando alle parti di astenersi da attività edilizie di taglio e di demolizione anche parziali sulle esistenti moli fissi fino all'esito della Camera di Consiglio del 4 di giugno. Ci fermiamo, una breve pausa, poi c'è il calcio, cresce l'attesa per la partita d'andata del primo turno nazionale dei play-off, promozione Serie C, domenica al Massimino arriva il Pescara. Eccoci al calcio, cresce l'attesa per la partita d'andata del primo turno nazionale dei play-off, promozione di Serie C, domenica per il Catania, al Massimino arriva il Pescara. Francesco Triolo.
uno degli avversari peggiori che potesse capitare. Su questo c'è stata una visione comune di pensiero di tutto l'ambiente, ma la doppia sfida contro il Pescara potrebbe anche diventare quel trampolino di lancio mentale e di entusiasmo che fa cambiare il corso di una stagione. Il Catania si sta preparando quindi alla prima gara, quella di domenica sera alle 20 al Massimino contro la squadra allenata dall'ex Silvio Baldini, con la consapevolezza che da questa partita passa tanto e le chance di passaggio del turno. Il Catania non è testa di serie, quindi per superare il turno avrà bisogno di vincere almeno uno dei 2 incontri, non sono previsti supplementari, con 2 pareggi supera il turno il Pescara. Ecco perché bisogna calare gli assi immediatamente. Toscano sta cercando in questi giorni di verificare la condizione dei suoi, visto che fino ad ora si è affidato ad un 11 collaudato e l'ipotesi è quella che potrebbe essere confermata anche contro gli abruzzesi. In città cresce l'attesa per la partita, tra l'altro Catania-Pescara da molti osservatori è giudicata come una possibile finale anticipata per il valore delle 2 squadre. I biancazzurri hanno cominciato la loro corsa nei playoff dal secondo turno nella fase del girone, battendo la Pianese per 2-1 con gol di Pierozzi e di Merola. Hanno quindi una partita in meno rispetto ai ragazzi di Toscano, aspetto da non sottovalutare. Non ci saranno i tifosi ospiti né all'andata né al ritorno. Telecolor, come di consueto ormai quest'anno, dedicherà 3 ore live alla partita con diretta stadio, collegamenti con i nostri inviati, la presentazione della gara, le emozioni dei 90 minuti, le interviste post partita in anteprima ed i vostri commenti via WhatsApp. È tutto, grazie per l'attenzione e buona serata.